L'acqua è poco, quindi se prende a terra si porta più ombrellone. Ecco, è perché c'è in acqua bassa, muoviti i potenti. E' bella nel senso, dov'è mettere pure se no prendi ombrellone si impegni fino a... Probabile pure come tocca terra si è scompato però eh. No, tocca qua. Eh, si sta formato con l'upone. Ecco, l'amore di te. Sì, porca puttana. Ma speriamo che si porta tutti i merluni cosa, ma non hai. E' beonia. L'ha pigliata in piedi, l'ha presa in giro. E' ben brillo ombrellone se l'avessi bene. Eh no, ecco. Mamma mia, l'ha presa in piedi, l'ha presa. Ma non è che la roba che volava. E' ombrellone, eccolo, guarda. E' ombrellone. E' ombrellone. E' ombrellone. E' ombrellone. E' ombrellone. E' ombrellone.